Un altro punto messo in cascina, un altro passo avanti in classifica e soprattutto 4 punti in 2 gare esterne, segno che il Gubbio c'è e, parola di Acori, può giocarsela con tutti. A Carrara, campo non insormontabile ma ostico per tradizione, il tecnico di Bastia decide di confermare in gran parte la squadra dell'impresa di Prato. Fiducia in difesa Manganelli, che fa reparto con Lasichi e non Rosato. Casiraghi spodesta ancora Domini in mezzo al campo, in attacco Tridente e Regolanti, Vetraino e Mancosu. La gara stenta a decollare, all'11° Loviso da calcio d'angolo mette in mezzo per la testa di Lasichi, anticipato non senza qualche brivido da Sbraga. Al 16° occasione anche per gli ospiti, punizione di Castagnetti, torre aerea di Brondi e colpo di testa di Merini che sfiora l'incrocio dei pali. Al 21° è Brondi a trovare l'assist rasoterra ancora verso Merini. La girata del numero 11 giallo-blu è murata ottimamente da Lasichi. Il Gubbio si limita a non esporsi ai contropiedi, la Carrarese è poca roba, come dimostra la sventagliata di Belcastro che non trova nessun compagno pronto alla battuta a rete. La ripresa è invece leggermente più vivace, palla in profondità di Belcastro per Merini che gira al volo verso Iannarilli, prodigioso nel deviare in corner. Al 72° però ecco il patatrack da parte degli ospiti, Merini prende posizione su Manganelli con l'ex colligiana che gli frana praticamente addosso, pochi dubbi, rigore netto assegnato dal direttore di gara che estrae anche il giallo. Dal dischetto Vaccellini, l'ex Albino Leff scarica in porta tutta la sua rabbia spiazzando Iannarilli. Il Gubbio non abbassa la testa, all'84° Teso entra nelle caviglie di Marchionni, rimediando anche il cartellino rosso. Dalla successiva punizione, Loviso disegna una traiettoria perfetta che toglie la ragnatela dal set ed evita i rossoblù immeritato KO. Non c'è tempo per altri sussulti, ora testa al Ponte d'Era, un esame da non fallire per continuare la striscia di risultati utili consecutivi e sognare la risalita verso i quartieri nobili della classifica.